Siete in 26 e non vi conoscete neanche tra di voi Ecco, ma fate un bel giro sullo scivano Ecco, qui c'è una casetta degli uccelli che però è abitata da insetti Ci vedo un chezzo La scaletta, track, track, track Ecco qua, oh, mi ho preso al volo, torna André Altro giro, altra corsa Ahhhh Ahhhh